Il team di Mutiland Rivegge dalla squadra a scuola di M&M Nuovo il sfogato mitico Giornano E ancora tutta fine dalla vostra testa Nostri piloti di Monster Cross Riccardo Larino Il pilota di Gioschi Puntare e ricordare Giorgi Giorgi La battaglia si chiederà Vieni in mezzo da testa Con Giorgi Un sottotono proprio genita Vosso l'applauso per Giorgi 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 E poi Giorgi Tagliamo a 16 metri 16 metri Troviamo Vista Giorgi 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 Sotto Giorgi Giorgi Il squadro è speso indietro A voi Giorgi Giorgi Attenzione al centro del leggetto Su Sottonarina il colorino del Samorin! And... Go! Guarda la nostra retta! Arriva il nostro pilota di cuore che va su due ruote, vero? Si! O più! Wester! Timone!